Stanotte, stranamente, sono io che vorrei tornare indietro nel tempo. All'ultimo anno di superiori, l'anno della maturità. Alla notte in cui, in un momento di follia, ho dato della stronza alla mia prof di storia e filosofia, perché l'accusavo di fare favoritismi. Ma la realtà è che non ho avuto il coraggio di dirle che ero così incazzato perché, se doveva preferire qualcuno, doveva preferire me. Dai, lo sapete come succede. Lo studente che si innamora della prof, soprattutto se è bella, è elegante, è stronza come poche. Viola Valentino era sulla cresta dell'onda parecchio tempo fa, ma il singolo che ascoltiamo è del 2012. Stronza, si intitola. E io la dedico a tutte le professoresse che ci hanno fatto perdere la testa sui banchi di scuola. Nuove storie, nuove cose da imparare. All'entra già sapevo tutto e tutto è scritto come ho fatto. A non vederlo sono ancora inaugurata, incasinata. E tornerai come notti in bianco, come sere di novembre, come piele che si appiccica alla mente ancora. Tornerai come me... A non vederlo sono ancora inaugurata, incasinata, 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 Grazie a tutti.